Salve, rieccomi qui con un nuovo capitolo del libro Game Over. Capitolo 2. Il mistero continua. A scuola, la mattina dopo, Lara non vedeva l'ora di raccontare tutto a Marina, anche se aveva da poco compiuti 11 anni. Lara frequentava la seconda media, non come quell'asino del fratello, che nonostante avesse 14 anni era ancora in terza. Era stato bocciato un anno in seconda. È la classe più difficile, aveva detto lui. Vedrai quando ci arriverai tu, genio. Difficile, sei tu che non studi, pensi sempre a quelle stupide moto. Voglio vedere quando dovrai fare le potenze. Non venire a chiedere una mano a me. E figurati il teorema di Pitagora. Per ora non ho problemi, fratellino. Neanche io. Mi sono preso una pausa di riflessione lunga un anno. E con questa misteriosa battuta se ne era andato in camera sua. Comunque l'anno l'aveva perso e stava ancora in terza media. Ma era un bel ragazzone alto e magro e tutte le ragazzine gli facevano il filo e la cosa piaceva a Lara. La rendeva orgogliosa. La più accanita fan di Leo era Marina, ma lui non la vedeva neanche. A Lara dispiaceva che lei si consumasse d'amore per suo fratello, ma proprio non sapeva cosa farci. Più che invitarla spesso a pranzo o a studiare insieme, non sapeva cosa escogitare. Leo la ignorava semplicemente. Vide la sua amica che scendeva dalla macchina del padre, le corse incontro e le prese la mano. Devo raccontarti una cosa, disse. Marina salutò il padre con un cenno della mano e si incamminò con Lara. Che c'è? Hai visto un ragazzo nuovo? Magari. Qui tutti quelli carini sono impegnati, escluso uno, disse Marina sorridendo. Già, ma quello è mio fratello. La cosa mi è successa stanotte. Mi sembri un po' sconvolta. È che non so a chi raccontarlo. Dai allora, sediamoci lì, disse Lara, quasi trascinando la compagna sul muretto della scuola. Erano sotto un albero che d'estate era sicuramente frondoso, ma ora, in inverno, era completamente spoglio. Qui cominciò a raccontare per filo e per segno il muoversi di qualcosa, forse una farfalla, poi quella strana voce e poi lo schermo del computer. L'amica ascoltava in silenzio, annuendo ogni tanto. È chiaro che mamma, concluse Lara, pensa che sia tutto un incubo, ma tu almeno mi credi? Marina fissò l'amica negli occhi chiari. In quel momento squillò la campanella della scuola. Si doveva entrare. Sì, certo che ti credo, ne parliamo in classe. Lara si sentì sollevata, almeno si era tolta un peso con una sua simile e non con un adulto. In fondo sentiva un certo disprezzo per i grandi. Da questa generale scarsa considerazione saltava a malapena i genitori, zio Omero e un paio di prof. La sua classe era al primo piano e la rampa era già tutta affollata da ragazzi e ragazze, alcuni curvi sotto il peso dello zaino, altri più disinvolti e uno completamente senza libri, ma circondato da ragazzine adoranti. Non lo sopportava quello spettacolo, anche se ne era fiera. Non lo sopportava l'atteggiamento da occhiette delle ragazze, però le piaceva il modo di fare di Leo. Se le scemette avessero saputo che lui pensava solo alle moto. Alla prima ora c'era italiano e il prof arrivava sempre con qualche minuto di ritardo perché si intratteneva con la preside e su questi ritardi le ragazze ricamavano pettegolezzi, dato che sia lui che lei non erano sposati.
un'indagine. Stanotte dormo da te. Lara fissò l'amica con il cuore pieno di gioia e riconoscenza. La baciò sulla guancia e le strinse la mano. Poi disse in un sussurro: allora mangi da me, studiamo insieme, insomma stiamo insieme fino a domani, tanto è domenica e non dobbiamo andare a scuola. Nell'intervallo telefono a mamma, disse Marina. Il permesso me lo dà di sicuro. È fatta e vediamo se abbiamo lo stesso incubo in due. Io tutt'al più sogno tuo fratello. Ci credo, dopo tutto un pomeriggio insieme. Tutto rosso in faccia entrò il prof d'italiano. Scusate il ritardo, ragazzi. La preside, chiese un ragazzo provocando qualche risolino. Sì, sempre cose da discutere. Che abbiamo oggi? Epica. Ah già, Ettore e Andromaca. Vi è piaciuto? Mentre i compagni discutevano col prof del brano di Omero, Lara ripassò la strana nottata e si assentò totalmente dalla lezione. Comunque, il brano l'aveva studiato e quindi, se fosse stata interrogata, avrebbe saputo cosa dire. Pensava, rifletteva, tutto sembrava davvero inusuale. Certo, quel movimento poteva anche essere stato un'impressione e forse addirittura non c'era mai stato. Ma la voce che la chiamava e il computer che si accendeva e spegneva, come spiegarselo? La mamma parlava di un incubo, ma che ne poteva sapere? Lei non aveva sentito mica quel sussurro che chiamava Lara. Lara, allora, chiese il prof. Sì, eri distratta come al solito. Ti ho fatto una domanda precisa. Pensavo a il papà che non sta bene, intervenne in suo soccorso Marina col viso serio. Mi dispiace, ti chiamo la prossima volta. Niente di grave, vero? Non sapeva che rispondere e se la cavò con una risatina soffocata nelle mani che al professore sembrò una specie di pianto. Va a sciacquarti il viso, vai, ti accompagna Marina. Uscirono dalla classe, mentre Ettore moriva e Andromaca osservava imponente dalle mura di Troia.